ho imparato che imparare ad amare la natura è qualcosa che si respira in famiglia il futuro dei nostri giovani risiede nelle nostre scelte responsabili la mia madre dice la mia madre dice Chinese But anyway So Hotel California Hotel California for the egos hotel california 1977 bjbj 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.